Al di là della gente ti cerco, non nel tuo nome se lo dicono, non nella tua immagine se la dipingono, al di là, più in là, più oltre, al di là di te ti cerco, non nel tuo specchio e nella tua scrittura, nella tua anima nemmeno. Di là, più oltre, al di là, ancora, più oltre di me, ti cerco. Non sai ciò che io sento di te, non sai ciò che mi sta palpitando nelle vene, e non è me, al di là, più oltre, ti cerco. E per trovarti, cessare di vivere in te e in me, e negli altri, vivere ormai di là da tutto, sull'altra sponda di tutto, per trovarti, come fosse morire. Non ho bisogno di tempo per sapere come sei. Conoscersi è luce improvvisa. Chi ti potrà conoscere là dove taci o nelle parole con cui tu taci? Chi ti cerchi nella vita che stai vivendo non sa di te che allusioni, pretesti in cui ti nascondi e seguirti all'indietro in ciò che hai fatto prima, sommare azione e sorriso, anni a nomi, sarà come perderti. Io no. Ti ho conosciuto nella tempesta. Ti ho conosciuto improvvisa in quello squarcio brutale di tenebra e luce, dove si rivela il fondo che sfugge al giorno e alla notte. Ti ho visto. Mi hai visto. E ora, nuda ormai dell'equivoco, della storia del passato, tu, amazzone sulla folgore, palpitante di recente e inatteso arrivo, sei così autenticamente mia. Da tanto tempo ti conosco che nel tuo amore chiudo gli occhi e procedo senza errare, alla cieca, senza chiedere nulla a quella luce lenta e sicura con cui si riconoscono le lettere e forme e si fanno conti e si crede di vedere chi tu sia, o mia invisibile. Quello che sei mi distrae da quello che dici. Lanci parole veloci, pavesate di risa, invitandomi ad andare dove mi porteranno. Non ti presto attenzione, non le seguo. Sto guardando le labbra da cui sono nate. Intanto guardi lontano. Fissi lo sguardo laggiù, non so in cosa. E già si precipita a cercarlo la tua anima affilata, come saetta. Io non guardo dove guardi. Io ti vedo guardare. E quando desideri qualcosa, non penso a quello che vuoi, né lo invidio. È il meno. Ciò che ami oggi, lo desideri. Domani lo dimenticherai per un nuovo amore. No. Ti aspetto oltre qualsiasi fine o termine in ciò che non deve succedere. Io resto nel puro atto del tuo desiderio, amandoti. Non voglio altro che vederti amare.
Non respingere i sogni. Non respingere i sogni perché sono sogni. Tutti i sogni possono essere una realtà se il sogno non finisce. La realtà è un sogno. Se sogniamo che la pietra è pietra, questo è la pietra. Ciò che scorre nei fiumi non è acqua, è un sognare. L'acqua cristallina. La realtà traveste il sogno e dice: io sono il sole, i cieli, l'amore. Ma mai si dilegua, mai passa, se fingiamo di credere che è più che un sogno. E viviamo sognandola. Sognare è il mezzo che l'anima ha perché non ne fugga mai ciò che fuggirebbe se smettessimo di sognare, che è realtà ciò che non esiste. Muore solo un amore che ha smesso di essere sognato, fatto materia, e che si cerca sulla terra. Ti sta vedendo l'altra. Ti sta vedendo l'altra. Somiglia a te. I passi, la stessa fronte aggrondata, gli stessi tacchi alti, tutti macchiati di stelle. Quando andrete per strada insieme, tutte e due, che difficile sapere chi sei, chi non sei tu. Così uguali ormai. E sarà impossibile continuare a vivere così, essendo tanto uguali. E siccome tu sei la fragile, quella che appena esiste, tenerissima, sei tu a dover morire. Tu lascerai che ti uccida, che continui a vivere lei, la falsa tu, menzognera, ma a te così somigliante che nessuno ricorderà, tranne me, ciò che eri. E verrà un giorno, perché verrà, sì, verrà, in cui guardandomi negli occhi, tu vedrai che penso a lei e che la amo. E vedrai che non sei tu. Il modo tuo d'amare è lasciare che io ti ami. Il sì con cui ti abbandoni è il silenzio. I tuoi baci sono offrirmi le labbra perché sia io a baciarle. Mai parole, abbracci mi diranno che esistevi, che mi amavi. Mai. Me lo dicono fogli bianchi, mappe, telefoni, presagi. Ma tu no. E sto abbracciato a te senza chiederti nulla, per timore che non sia vero che tu vivi e mi ami. E sto abbracciato a te senza guardarti, senza toccarti. Non debba mai scoprire, con domande o carezze, l'immensa solitudine di amarti solo io. Tu vivi sempre nei tuoi atti. Con la punta delle dita sfiori il mondo, gli strappi aurore, trionfi, colori, allegrie. È la tua musica. La vita è ciò che suoni. Dai tuoi occhi solamente emana la luce che guida i tuoi passi. Cammini fra ciò che vedi, soltanto. E se un dubbio ti fa cenno, a 10.000 chilometri, abbandoni tutto, ti lanci su prore, su ali, sei subito lì, con i baci, coi denti, lo laceri, non è più dubbio,
tu mai puoi dubitare, perché tu hai capovolto i misteri. E i tuoi enigmi, ciò che mai potrai capire, sono le cose più chiare. La sabbia dove ti stendi, il battito del tuo orologio e il tenero corpo rosato, che nel tuo specchio ritrovi ogni giorno al risveglio, ed è il tuo. I prodigi che sono già decifrati, e mai ti sei sbagliata. Solo una volta, una notte, che ti invaghisti di un'ombra, l'unica che ti è piaciuta. Un'ombra, pareva. Se mi chiamassi, sì, se mi chiamassi, io lascerei tutto, tutto. Io getterei i prezzi, i cataloghi, l'azzurro dell'oceano sulle carte, i giorni e le loro notti, i telegrammi vecchi e un amore. Tu, che non sei il mio amore, se tu mi chiamassi. E ancora attendo la tua voce, giù per i telescopi, dalla stella, attraverso specchi e gallerie ed anni bisestili può venire. Non so da dove, dal prodigio sempre. Perché se tu mi chiami, se mi chiamassi, sì, se mi chiamassi, sarà da un miracolo, ignoto senza vederlo. Mai dalle labbra che ti bacio, mai dalla voce che dice «Non te ne andare». I cieli sono uguali, azzurri, grigi, neri. Si ripetono sopra l'arancio o la pietra. Guardarli ci avvicina. Annullano le stelle, tanto sono lontane le distanze del mondo. Se noi vogliamo unirci, non guardare mai avanti. Tutto pieno di abissi, di date, di leghe. Abbandonati e galleggia sopra il mare o sull'erba, immobile, il viso al cielo. Ti sentirai calare, lenta, verso l'alto, nella vita dell'aria. E ci incontreremo oltre le differenze invincibili, sabbie, rocce, anni, ormai soli, nuotatori celesti, naufraghi dei cieli. Cominciano ad accendersi le domande della notte. Ve ne sono di distanti, quiete, immense come astri. Chiedono da lassù sempre la stessa cosa, come sei. Altre fugaci e minute vorrebbero sapere cose lievi di te e precise. Misura delle tue scarpe, nome dell'angolo del mondo dove potresti aspettarmi. Tu non le puoi vedere, ma il tuo sonno è circondato tutto dalle mie domande. E forse qualche volta tu, sognando, dirai di sì, di no. Risposte miracolose e casuali a domande che ignori, che non vedi, che non sai. Perché tu non sai nulla e al tuo risveglio loro si nascondono. Invisibili ormai, si spengono. E tu continuerai a vivere allegra, senza mai sapere che per metà della tua vita sei sempre circondata da ansie, tormenti, ardori, che incessanti ti chiedono quello che tu non vedi e a cui non puoi rispondere. Io di più non posso darti, non sono che quello che sono.
come vorrei essere sabbia, sole in estate, che tu ti distendessi riposata a riposare, che andando via tu mi lasciassi il tuo corpo in pronta tenera, tiepida, indimenticabile, e che con te se ne andasse sopra di te il mio bacio lento, colore dalla nuca al tallone, bruno. Ah, come vorrei essere vetro, tessuto, legno, che conserva il suo colore qui, il suo profumo qui, che è nato 3000 chilometri lontano. Essere la materia che ti piace, che tocchi tutti i giorni, che vedi ormai senza guardare intorno a te. Le cose, collana, profumo, seta antica, di cui, se senti la mancanza, domandi: «Ah, ma dov'è?» Ah, come vorrei essere un'allegria fra tutte, una sola, l'allegria della tua allegria. Un amore, un solo amore, l'amore di cui tu ti innamorassi. Ma non sono che quello che sono. Chiamarla? Impossibile. Io non dormivo. Lei pensò che io dormissi. Ed io le lasciai fare tutto. Togliermi a poco la luce sugli occhi. Controllare i suoi passi, il respiro, mutata in ansia di ombra, per non recare mai molestia di rumore o di peso. E andarsene piano, piano, con l'anima, per lasciare dietro la porta, uscendo, qualcuno che riposasse. Per non svegliare me, che non dormivo, e non potei chiamarla, sentire che mi amava. Amarmi allora era andarsene con gli altri, parlare forte, ridere, ma lontano, sicura che non l'avrai udita. Allegra, ormai liberata, ricorrendo farfalle di schiuma, ombre verdi di ulivi, tutta piena della gioia di sapermi fra quelle braccia a cui mi aveva affidato. Senza mai più gelosia della sua assenza, del sonno mio che non dormivo. Chiamarla? Impossibile. Il suo grande impegno d'amore era lasciarmi solo. Ah, quante cose perdute, che perdute non erano. Tutte le serbavi tu, minuti grani di tempo, che portò via un giorno il vento, alfabeti nella spuma, che un giorno il mare travolse. Io li credevo perduti, e perdute le nubi che pretendevo fermare nel cielo, fissandole con occhiate, e l'allegria alta dell'amore, e l'angoscia di non amare abbastanza, e l'ansia di amare, di amarti di più. Tutto perduto, tutto nell'essere stato un tempo, nel non esistere più. E allora tu sei venuta dal buio, radiosa di giovane pazienza profonda, agile, perché non pesava sui tuoi fianchi snelli, sulle tue spalle nude, il passato che tu, così giovane, portavi per me. Ti guardavo alla luce dei baci vergini che mi hai dato. E tempi e spume e nubi e amori perduti furono salvi. Se da me fuggirono un giorno, non fu per morire nel nulla. In te continuavano a vivere. Ciò che io chiamavo oblio, eri tu. Eterna presenza, non importa che non ti abbia, non importa che non ti veda. Prima ti abbracciavo, prima ti guardavo, ti cercavo tutta, ti desideravo intera.
Oggi non chiedo più né alle mani né agli occhi le ultime prove. Di starmi accanto ti chiedevo prima. Sì, vicino a me, sì, sì, però lì, fuori. E mi accontentavo di sentire che le tue mani mi davano le tue mani, che ai miei occhi assicuravano presenza. Quello che ti chiedo adesso è di più, molto di più, che bacio o sguardo. È che tu stia più vicina a me, dentro. Come il vento è invisibile, pur dando la sua vita alla candela, così la luce è quieta, fissa, immobile, ungendo da centro che non vacilla mai al tremulo corpo di fiamma che trema. Com'è la stella, presente e sicura, senza voce e senza tatto, nel cuore aperto, sereno del lago. Quello che ti chiedo è solo che tu sia anima della mia anima, sangue del mio sangue dentro le vene. Che tu stia in me come il cuore mio che mai vedrò, toccherò, e i cui battiti non si stancano mai di darmi la mia vita fino a quando morirò. Come lo scheletro, il segreto profondo del mio essere, che solo mi vedrà la terra, però che in vita è quello che si incarica di sostenere il mio peso, di carne e di sogno, di gioia e di dolore, misteriosamente, senza che ci siano occhi che mai lo vedano. Quello che ti chiedo è che la corporea passeggera assenza non sia per noi dimenticanza, né fuga né mancanza, ma che sia per me possessione totale dell'anima lontana, eterna presenza. A te si giunge solo attraverso di te. Ti aspetto. Io certo so dove sono, la mia città, la strada, il nome con cui tutti mi chiamano, ma non so dove sono stato con te. Lì mi hai portato tu. Come potevo imparare il cammino se non guardavo altro che te, se il cammino erano i tuoi passi e il suo termine l'istante che tu fermasti? Cosa ancora poteva esserci oltre a te che mi guardavi? Ma ora, quale esilio, che assenza essere là dove si è! Aspetto, passano i treni, il caso, gli sguardi. Mi condurrebbero forse dove mai sono stato. Ma io non voglio i cieli nuovi, voglio stare dove sono già stato. Con te, tornare. Quale immensa novità tornare ancora, ripetere mai uguale quello stupore infinito. E finché tu non verrai, io rimarrò alle soglie dei voli, dei sogni, delle scie, immobile, perché so che là dove sono stato né ali, né ruote, né vele conducono. Hanno tutte smarrito il cammino, perché so che là dove sono stato si giunge solo con te, attraverso te. Paura di te. Amarti è il rischio più alto. Molteplici, la tua vita è tu. Ti ho, quella di oggi. Ormai ti conosco. Penetro in labirinti, facili grazie a te, alla tua mano. E i miei ora, sì. Però tu sei il tuo stesso più oltre. Come la luce e il mondo, giorni, notti, estati, inverni che si succedono. Fatalmente ti trasformi e sei sempre tu, nel tuo stesso mutamento, con la fedeltà costante del mutare. Dimmi, dove potrò io vivere in quegli altri climi, o futuri o luci, che stai elaborando? Come il frutto il suo succo, per un domani tuo.
o sarò appena qualcosa nata per un giorno tuo, il mio giorno eterno, per una primavera in me fiorita sempre, e non potrò più vivere quando giungeranno successive in te, inevitabilmente, le forze e i venti nuovi, le altre luci che attendono già il momento di essere in te la tua vita. Sto modellando la tua ombra. Le ho già tolto le labbra, rosse e dure. Bruciavano. Te le avrei baciate ancora molte volte. Ti fermo poi le braccia, lunghe, nervose, rapide. Mi offrivano la via perché io ti stringessi. Ti strappo il colore, la forma. Ti uccido il passo. Venivi dritta verso di me. Ciò che più mi ha fatto soffrire, quando l'ho messa a tacere, è la tua voce, densa, calda, più palpabile del tuo corpo. Ma stava ormai per tradirci. Così il mio amore è libero, affrancato, con la tua ombra spoglia di carne. E posso vivere in te, senza temere ciò che desidero di più. Il tuo bacio, i tuoi abbracci. Non pensare ormai ad altro che alle labbra, alla voce, al corpo che io stesso ti ho sottratto per potere, senza di loro infine, amarti. Io, che li amavo tanto. E stringere all'infinito, senza pena, mentre se ne va inafferrabile, e dietro a lei il mio grande amore, la carne per il suo cammino, il tuo solo corpo possibile, il tuo dolce corpo pensato. E guarda il mondo, e riposa, senz'altro impegno che aggiungere la tua perfezione a un altro giorno. Il tuo compito è sollevare la tua vita, giocare con lei, lanciarla come voce alle nubi e riafferrare le luci che ci hanno lasciato. Questo è il tuo destino. Viverti. Non devi fare nulla. La tua opera sei tu. Nient'altro. Svegliati. Il giorno ti chiama alla tua vita, il tuo dovere, a nient'altro che vivere. Strappa ormai alla notte negatrice e all'ombra che lo celava quel corpo di cui hai in attesa, sommessa, la luce nell'alba. In piedi afferma la retta volontà semplice d'essere pura vergine verticale. Senti il tuo corpo, freddo, caldo, lo dirà il tuo sangue contro la neve da dietro la finestra, lo dirà il colore sulle tue guance, e guarda il mondo e riposa senz'altro impegno che aggiungere la tua perfezione ad un altro giorno. Il tuo compito è sollevare la tua vita, giocare con lei, lanciarla come voce alle nubi e riafferrare le luci che ci hanno lasciato. Questo è il tuo destino, viverti. Non devi fare nulla. La tua opera sei tu, niente altro. Non ti vedo. So bene che sei qui, dietro una parete fragile di calce e di mattoni, alla portata della mia voce, se ti chiamassi. Ma io non ti chiamerò. Ti chiamerò domani, quando, ormai non vedendoti, immagini che ancora tu sia qui, accanto a me, e che basti oggi la voce che ieri ho trattenuto. Domani, quando tu sarai al di là di una fragile parete di venti, di cieli e di anni. La notte
è il grande dubbio del mondo e del tuo amore. Ho bisogno che il giorno, ogni giorno, mi dica che è il giorno, che è lui, che è la luce. E lì tu. Quel crollo immenso di marmi e di canne, quel grande scolorire dell'ala e del fiore. La notte, la minaccia di una soppressione del colore e di te, mi fa tremare. E nulla. Mi hai mai amato? E mentre tu taci ed è notte, non so se luce, amore esistono. Ho bisogno del miracolo insolito. Un altro giorno e la tua voce, a conferma del prodigio di sempre. E anche se tu taci, nell'enorme distanza, l'aurora, almeno l'aurora, sì. La luce che oggi lei mi porterà sarà il gran sì del mondo all'amore che ho per te. Sarai, amore, un lungo addio che non finisce. Vivere, dal principio, è separarsi. Già fin dal primo incontro con la luce e le labbra, il cuore percepisce quell'angoscia di dover essere cieco e solo un giorno. Miracoloso ritardo, l'amore, nel suo termine stesso. È prolungare il fatto magico che uno e uno siano due, di contro alla prima condanna della vita. Con i baci, col dolore e col petto, si conquistano in affannose zuffe godimenti che sembrano giochi o giorni, terre, spazi favolosi. La grande disgiunzione che è in attesa, sorella della morte o proprio morte. Ogni bacio perfetto scosta il tempo, lo getta indietro, amplia il mondo breve, dove ancora è possibile baciare. Non ha il suo culmine l'amore, quando arriva o si trova, ma nella resistenza a separarsi, dove si può sentire altissimo, nudo, tremante. Né la separazione è quel momento in cui le braccia o voci, come segni materiali, si congedano. È di prima, di dopo. Se si stringono mani, se si abbraccia, non è mai per dividersi, ma perché l'anima alla cieca sente che la forma possibile di stare insieme è un lungo e chiaro congedo, e che è l'addio ciò che è più sicuro. Quando io sollevai gli occhi per guardarti, per tuo bene o tuo male, tu per guardarmi sollevavi gli occhi, per mio bene o mio male. Quella parola che stavo per dire, cos'era, a benedire o maledire? Ti si affacciò alle labbra senza dirla. Cos'era, a benedire o a maledire? Non fosti mai la prima, né io l'ultimo. In quale fine o per quale principio? Non fui mai io il primo, né tu l'ultima. In quale fine o per quale principio? Noi due esattamente al tempo stesso. E ogni azione così venne abolita, venire io da te o tu da me, nell'inutilità di ogni altra azione. Venire io da te o tu da me, già prevista all'inizio, da una identica. Così l'identità che ci legava, tu e io perduti o tu ed io salvati, le nostre vite disgiunse per sempre. Tu ed io salvati o tu ed io perduti. La materia non pesa. Il tuo corpo ed il mio, uniti, non sentono mai schiavitù. Sentono ali. I baci che tu mi dai sono sempre redenzioni. Tu baci verso l'alto e qualcosa di me porti a luce,
costretto prima nel fondo oscuro. Lo salvi. Lo guardiamo per vedere come ascende e vola per l'impulso che gli dai verso il suo paradiso dove ci aspetta. No, non opprimere la tua carne e neppure la terra che calpesti né il mio corpo che stringi. Sento, quando mi abbracci, che ho tenuto contro il petto un lieve palpitare vicinissimo di stella che viene da un'altra vita. Il mondo materiale nasce quando tu parti e sull'anima sento questa oppressione enorme di ombre che hai lasciato, di parole senza labbra, scritte su fogli di carta, restituito alla legge del metallo, della roccia, della carne. La tua forma corporea, il tuo dolce peso rosa, è ciò che mi rendeva il mondo più lieve. Ma ciò che non sopporto e che mi schiaccia, chiamandomi alla terra, senza te per difendermi, è la distanza, è il vuoto del tuo corpo. Sì, tu mai, il tuo ricordo è materia. Quando tu chiudi gli occhi, le tue palpebre sono in aria, mi trascinano, vado con te dentro. Non si vede nulla, non si sente nulla. Superflui gli occhi e le labbra in questo mondo tuo. Per sentire te non valgono i sensi consueti che si usano con gli altri. Bisogna attenderne di nuovi. Si cammina al tuo fianco, sordamente al buio, inciampando nei forse, nelle attese, sprofondando verso l'alto con gran peso di ali. Quando tu riapri gli occhi, io torno fuori ormai cieco, inciampando ancora, senza vedere nemmeno qui, senza sapere più vivere né in quell'altro, né il tuo, né in questo mondo scolorito dove io vivevo. Incapace, indifeso fra l'uno e l'altro, andando, venendo dall'uno all'altro, quando tu vuoi, quando apri, quando chiudi le palpebre, gli occhi. Quello che sei mi distrae da quello che dici. Lanci parole veloci, pavesate di risa, invitandomi ad andare dove mi porteranno. Non ti presto attenzione, non le seguo. Sto guardando le labbra da cui sono nate. E intanto guardi lontano. Fissi lo sguardo laggiù, non so in cosa. E già si precipita a cercarlo la tua anima affilata come saetta. Io non guardo dove guardi. Io ti vedo guardare. E quando desideri qualcosa, non penso a quello che vuoi, né lo invidio. È il meno. Ciò che ami oggi lo desideri. Domani lo dimenticherai per un nuovo amore. No. Aspetto oltre qualsiasi fine o termine in ciò che non deve succedere. Io resto nel puro atto del tuo desiderio amandoti. E non voglio altro che vederti amare. Domani. La parola libera, vacante, senza peso, si muoveva nell'aria, così, senza anima e corpo, senza colore né bacio, che l'ho lasciata passare al mio fianco, nel mio oggi. Ma all'improvviso tu hai detto «Io, domani!» E tutto si è animato di carne, di bandiere. Mi si precipitavano addosso le promesse di 600 colori, con vestiti alla moda, nude, ma tutte ricolme di carezze. In treni o gazzelle mi giungevano, acute, suoni di violini, nelle speranze di bocche verginali. O veloci e grandi come navi, di lontano, come balene da mari remoti, immense, speranze d'un amore senza termine. Domani. Che parola vibrante, tutta tesa di anima e carne rosata,
corda dell'arco, dove tu hai messo acutissima, arma di 20 anni, la freccia più sicura, quando hai detto «Io». Sto modellando la tua ombra. Le ho già tolto le labbra, rosse e dure, bruciavano. Te ne sei appena andata o appena morta. Io però già ti aspetto. Tutti i tuoi movimenti, passi, palpiti, ansie, o la tua morte, quiete, anche vogliano trarti verso una solitudine celestiale o terrestre, non ti sanno distogliere da quello che stai amando. Vai via, ma ti avvicini, presto, più tardi, subito. Lo so, te ne stai andando a infinita distanza, ma i tuoi passi risuonano in tutte le vaghe ombre di rumore che tenui a notte fonda incrinano l'azzurro del silenzio, suonando come echi. Se è un rumore di ruote, sono i treni a portarti, o le ali o le nuvole. Se è un frangersi di onde, è perché le cavalca la nave di cristallo su cui torni. Se foglie secche, che il vento spinge, sei tu che vieni piano, che cammini in un abito di seta e va frusciando contro il limpido suolo dell'aria il tuo strascico. Ogni suono, in un eco di te, me lo trasforma l'anima che ti attende. Solo a me sei diretta e i tuoi passi si sentono sempre come venissero dall'assenza, quel lungo volteggio che fai per ritornare. Ti si vede all'andartene il rovescio, il tuo arrivo vibrante nell'addio. Così vibra anche l'alba o nel grigio o nel rosa, che percorrendo i cieli con passo di crepuscolo, sul finire del giorno sembrano e sono lei, lei che arriva imminente, luce che se ne va. Per vivere non voglio isole, palazzi, torri, che altissima allegria, vivere nei pronomi. Getta via i vestiti connotati, i ritratti. Non ti voglio così travestita da altra, figlia sempre di qualcosa. Ti voglio libera, pura, irriducibile. Tu, quando ti chiamerò, so bene, fra tutte le genti del mondo, solo tu sarai tu. E quando mi chiederai chi è che ti chiama, che ti vuole sua, sotterrerò i nomi, le pergamene, la storia. Comincerò a distruggere quanto m'hanno gettato addosso da prima ancora che io nascessi. È ritornato ormai all'eterno anonimato del nudo, della pietra, del mondo. Ti dirò, io ti voglio, sono io. Ieri ti ho baciato sulle labbra. Ti ho baciato sulle labbra. Intense, rosse. Un bacio così corto, durato più di un lampo, di un miracolo, più ancora. Il tempo, dopo averti baciato, non valeva più a nulla ormai. A nulla era valso prima, nel bacio, il suo inizio e la sua fine. Oggi sto baciando un bacio. Sono solo con le mie labbra. Le poso non sulla bocca, no, non più. Dov'è fuggita? Le poso sul bacio che ieri ti ho dato, sulle bocche unite dal bacio che hanno baciato. È dura questo bacio, più del silenzio della luce, perché io non bacio ora né una carne né una bocca che scappa, che mi sfugge. No, ti sto baciando più lontano.